Sono molto grata dell'onore che mi ha fatto di aprire queste giornate in questa prestigiosa sede che non conoscevo tra l'altro, e presentare in questa prestigiosa sede ricerche che ci impegnano tanti di noi da qualche anno e che richiedono ancora di più la collaborazione di tutti gli studiosi che si interessano di storia ed economia antica. Prima di tutto vorrei esprimere la nostra gratitudine alle istituzioni che sostengono questa manifestazione, che ci ospitano oggi, la Soprintendenza per i beni archeologici di Roma e la Scuola francese. Ringraziare pure tutti quelli che si sono impegnati nell'organizzazione dell'incontro, le colleghe di Palazzo Artems per prima, Renato Sebastiani e Mirella Serlorenzi della Soprintendenza di Roma ovviamente, e anche Erin Coviechi, responsabile dell'Istituto di ricerca per l'architettura antica di Aix-en-Provence, responsabile della parte ostiense del programma di ricerca francese che voi, vedo che voi lo chiamate Atelier Portus, Osti Portus, appartiene a un programma più ampio che si chiama Entrepôt. Queste giornate sono dunque nate in un primo tempo dal convergere di questi due programmi di ricerche che a quale abbiamo appena accennato. Quello avviato, credo, circa 5 anni fa al nuovo mercato Testaccio, mi sembra, non so precisamente la data, e quello nato nello stesso tempo, nel 2006, prima nell'ambito di un programma europeo che si chiamava Ramses II. Abbiamo una certa immaginazione in materia di nome in Francia. Dunque questo programma europeo poi è stato sostituito di una ricerca sostenuta in Francia dall'Agenzia Nazionale per la Ricerca, e abbiamo continuato a lavorare un gruppo di studiosi internazionali, maggiormente francesi e italiani, lavorare sui sistemi di stoccaggio nel mondo mediterraneo. In questo quadro sono stati condotti prima con la Soprintendenza Archeologia di Ostia Antica, adesso con quella di Roma, tra il 2006 e il 2008 studi sui grandi oreani di Ostia, e dal 2009 in poi ricerche sui magazzini di Traiano a Portus. Queste ultime indagini si sono incrociate con una ricerca della scuola britannica, di cui ha parlato anche Daniele Manacota fra poco, nell'ambito del programma Roman Port Networks, sotto la responsabilità di Simon che sarà tra noi da domani, penso, e con uno studio coordinato della scuola francese sul delta del Tevere. Abbiamo potuto misurare, e lo misuriamo ancora in queste occasioni, quanto questi lavori interdisciplinari che coinvolgono e incrociano archeologici, geofisici, fisici, arricchino la nostra conoscenza della zona. L'idea di riunirci oggi si è precisata un po' più di un anno fa, quando fu organizzato alla Maison Méditerranéenne des Sciences de l'Homme di Aix-en-Provence il primo convegno tenuto nell'ambito del programma Entrepôt. In questa occasione fu presentato il database sui magazzini di stoccaggio creato sul sito internet del programma Entrepôt, e gli studiosi furono invitati a raggiungere il gruppo che nutrisce questa banca dati con schede sulle fonti scritte ed archeologiche. Poco a poco questo lavoro va via e speriamo al termine del programma di poter offrire agli studiosi uno strumento di lavoro utile quanto il libro di Geoffrey Hickman lo è per noi tutti da 40 anni, più completo ancora dai Roman Granaris, perché frutto di un lavoro collettivo. Questa banca dati vi sarà presentata di nuovo in conclusione di queste 3 giornate. Certo, so bene che le giornate che si aprono oggi saranno dedicate a risultati preliminari di indagini archeologiche e
trattandosi di ricerche in corso, non è probabilmente ancora tempo per trarre conclusioni di ordine storico. Però in questa introduzione vorrei brevemente ricordare il dibattito di storia economica e sociale in cui si inseriscono gli scavi di cui parleremo nel corso delle prossime giornate. Questo dibattito, che le ricerche ricordate sopra hanno contribuito a rilanciare, è per lo più conosciuto e preso in considerazione da quelli che lavorano adesso a capire meglio le rovine delle strutture di stoccaggio. Mi sembra dunque importante di ricordare all'inizio quali sono le domande che abbiamo in mente mentre lavoriamo sul terreno. Lo stoccaggio gioca un ruolo essenziale nell'approvvigionamento delle città antiche, soprattutto da Roma, una cosa ben nota. L'argomento però non è stato oggetto di studi specifici dall'epoca del libro di Rickman che ricordavo prima. Ancora nel libro recente di Peter Bang sul Roman Bazaar, incentrato in prospettiva comparatista sullo studio del commercio e dei mercati negli imperi tributari, non se ne parla. Comunque mi sembra che non riusciremo mai a capire pienamente il funzionamento dei mercati e del commercio antico senza integrare la questione dello stoccaggio che interagisce sull'insieme dell'economia degli scambi. Per cominciare una breve riflessione sul caso particolare che costituiscono i magazzini di Roma Ostia Portus. Si pone sempre con loro il problema di tenere conto della eccezionalità della loro situazione, però senza esagerarla, mi sembra. Ci si riferisce sempre a questi magazzini quando si lavora sugli edifici di stoccaggio in qualsiasi parte del mondo, ma dobbiamo sempre ricordare che sono situati vicini al più importante mercato di consumo dell'epoca e a una città capitale del potere politico. Quindi il paragone non lo possiamo fare fino alla fine con i magazzini del resto dell'impero. Ma nello stesso tempo mi sembra che è normale di paragonare queste strutture con quelle del resto del mondo antico e si è sempre detto che per esempio Ostia è una specie di conservatorio delle forme di magazzini di stoccaggio dell'epoca romana. Per esempio si è pensato per molto tempo, ed è ancora la posizione di Geoffrey Rickman nel libro da 40 anni fa, che la pianta con celae strette dispose intorno ad un cortile centrale rispondeva alle specificità dei bisogni della zona Ostia-Roma e che non si incontrava in nessun'altra parte del mondo romano, perché corrispondeva alle specificità della distribuzione di derrate per l'Ups. Ormai si deve tener conto di qualche scoperte nel resto del mondo romano di Orea che hanno la stessa pianta. Penso per esempio all'Oreum di Erla in Tunisia, scoperto nel 1969 e oggetto ora di nuove ricerche diretta da Françoise Villieu nell'ambito dello stesso programma Entrepôt a cui partecipa l'atelier Ostia Portus. Questo edificio presenta la stessa pianta degli Orea di Ostia e Roma col cortile centrale su una superficie di 4.200 metri quadri. Ecco dunque un complesso situato in un semplice vicus che assomiglia molto per la forma e per l'imponente superficie agli Orea di Ostia. Si pone dunque il problema dei motivi dello stoccaggio in questo posto, per l'esporto o per l'importo. Si pone anche il problema della zona geografica legata all'edificio, dei prodotti conservati, del proprietario del complesso, un complesso monumentale realizzato in un unico programma nella prima metà del I secolo d.C. Problemi che incontriamo per ciascuno dei magazzini studiati e anche per quelli di cui parleremo in questi giorni. Porre il problema dei motivi dello stoccaggio in un posto specifico
è un'altra maniera di chiedere come si inserisce precisamente ciascuno degli edifici di stoccaggio in una rete con varie tappe, la raccolta, il trasporto e la distribuzione delle merci. Anche sugli orea di Roma Ostia Portus anche se gli orea di Roma Ostia Portus sembrano appartenere soprattutto alle ultime tappe della distribuzione, non è così semplice. Dipende non soltanto dalla situazione dell'insieme dell'impero romano, e a questo livello è vero che i nostri magazzini appartengono all'ultima tappa della distribuzione, ma dipende anche dalla localizzazione precisa nel tessuto urbano. L'edificio è sul porto marittimo, sul fiume, lungo una strada, in città, nel suburbio, eccetera. La risposta dipende di questa localizzazione particolare. Le capacità di certi magazzini di Portus e Ostia consentono probabilmente di pensare per loro a un ruolo di redistribuzione oltre Roma. Dobbiamo essere molto attenti, quando è possibile, al modo in cui gli orea si inseriscono nella zona in cui si trovano. Quali sono gli edifici vicini? Non è certamente a caso, per esempio, che i grandi orea di Ostia sono vicini al uno dei più importanti panifici conosciuto in questa città. La presenza di tabernae costruite lungo il lato ovest dell'edificio dei grandi orea deve anche essere presa in considerazione. In quale misura questi luoghi di vendita sono o no legati al complesso monumentale su cui si appoggiano? Questa riflessione ci conduce alla domanda successiva: ma a che cosa servono gli orea? Allo stoccaggio, direbbe Monsieur de la Palisse, ma non sempre a quest'uso solo. Un complesso come gli orea a ripiana, lo sappiamo bene, comporta al pian terreno strutture di tipo tabernae, e si deve pensare che la parola orea, usata già nell'antichità per designarlo, è stata usata perché il complesso presentava probabilmente a livello superiore spazi di stoccaggio. La vendita degli orea, o piuttosto in una parte determinata degli orea, si incontra dunque. Non si trova spesso negli orea, e quando non si incontra negli orea la vendita può trovarsi nell'immediata vicinanza, come ai grandi orea di Ostia, perché la conservazione dei merci suppone edifici con poche aperture per proteggerle dai ladri. Inoltre, dobbiamo sempre ricordare che l'uso economico degli orea va ben oltre il semplice fatto di conservare e di vendere. Le derrate conservate hanno egli stesse un valore certo e sono al centro di transazioni finanziarie di cui l'archivio dei Sulpicidi Pozzuoli ci fa intravedere solo una piccola parte attraverso i prestiti su pegno. Lo studio che abbiamo condotto dal 2006 al 2008, il bello Ramses II, di cui ho parlato all'inizio, era uno studio nell'ambito di un programma europeo sulla lunga durata, cioè dall'antichità al periodo moderno. E questo ci ha consentito, lavorando con i colleghi che sono specialisti del XVIII secolo, a noi specialisti del mondo antico, attraverso archivi più folti dei nostri, di capire meglio fenomeni che intravediamo